Cari amici, ben ritrovati, una nuova puntata di Eventi del Territorio. Siamo a Castione in provincia di Belluno. Siamo qui in centro strada perché è stato tutto chiuso. Ci sarà una grandissima manifestazione fra pochi minuti, ma per questo lasciamo la parola a Roberto Magrin, che è un consigliere della Proloco Pieve Castionese. Ben ritrovato Roberto, è un piacere essere qui con te e adesso a te i microfoni per raccontarci cosa succederà qui dietro di noi fra pochi istanti. Grazie mille Luigi di questa ottima presentazione. Ci troviamo qui oggi appunto in piazza Castion per la carrettata di questa festa di liberazione. Infatti è la carretta a Castion Spring Edition. Qui ci troviamo praticamente in un format già ormai consolidato, è nella terza edizione ormai. Dopo il 2020 e il 2022 l'anno scorso siamo riusciti a portare avanti questo progetto in cui tutti i volontari della Proloco Pieve Castionese, coadiuvati da un piccolo manipolo di appassionati, hanno messo in piedi questa cosa. Di cosa si tratta, Luigi? Vogliamo saperlo anche noi. Alla fine è un format già visto da prestigiose marche di bibite energetiche. L'abbiamo ripresa però a versione nostra. Quindi praticamente si tratta di una gara goliardica, un ritrovo goliardico dove team che possono essere da ragazzi composti, da ragazzi dai 10 ai 14 anni e da 14 anni in su, che possono avere un team sia col corridore singolo che doppio e più. Si cimentano nella realizzazione di carretti artigianali con un certo crisma di sicurezza, in cui si va a dar libero sfogo a quello che è la propria inventiva, la propria fantasia, sia dal punto di vista costruttivo che anche delle tematiche. Fantasia, ingegno costruttivo sicuramente portato ad altissimi livelli, che ci fa un sacco piacere, però il bello qual è anche? Vedere nel paese, nella collettività, gruppi di non più giovanissimi e di ragazzi veramente giovani che si cimentano a fare qualcosa per portare avanti questa gara, e ci dà un sacco di soddisfazione per quello che è poi il proseguito futuro anche della Proloco stessa. Da consigliera della Pieve Castionese io vi invito intanto lunedì prossimo, 1° maggio, per una bellissima pedonata, il cui ricavato andrà a sostegno di tutte le scuole della Pieve Castionese, organizzata dai comitati genitori. La Proloco sponsorizza e ovviamente invita tutti a partecipare. Poi ci spostiamo a giugno, dove c'è l'appuntamento più importante per noi, che è la Sagra Campanot, dal 16 al 25 giugno. Presso il piazzale del campo sportivo. Sono 9 giorni di festa, di buon cibo, di attività sportive, di musica, e chi più ne ha più ne metta. Il programma è ricco, tra poco sarà distribuito. Roberto, abbiamo visto un percorso che sembra facile, ma anche no. Diciamo alla portata di tutti, diciamo di grandi e piccini. Il tutto si sviluppa con la partenza dal sagrato della chiesa, dove una rampa dedicata sulle scalinate fa scendere per gravità i nostri concorrenti, dove le prime chicane obbligatorie per tutte arrivano poi ad un salto, un trampolino che può essere evitato a seconda della formazione del carretto per diciamo l'abilità o la composizione del carretto stesso, fino a poi arrivare dove siamo qui noi per proseguire poi in un'ampia chicane sotto la farmacia con questa curva a 90 gradi che ci porta dentro diretti verso il traguardo. Alla portata di tutti, sicuramente ne vedremo delle belle. Al momento abbiamo 14 equipaggi composti da ragazzi, equipaggi singoli e doppi. Abbiamo circa 28 concorrenti, sicuramente una previsione rispettata, visto anche il meteo che non era proprio dei migliori, quindi come organizzazione siamo contenti.
ringraziamo ovviamente sempre tutti i volontari, perché tutte le iniziative che si fanno non potrebbero essere portate avanti se non avessimo questa macchina meravigliosa che ruota attorno alla Proloco, costituita da quasi 200 persone che si impegnano prima, durante e dopo perché tutte le iniziative e tutte le manifestazioni riescano così bene.